Ciao a tutti, sono Giovanni Buzurro, il Presidente del Comites. Voglio augurare a tutti gli italiani che vi vengono immessi con un felice Natale e un salone prospero anno nuovo, sperando sia carico di tutte le cose belle che offre la vita. Salve, sono Antonio Maleniello, Vicepresidente del Comites e vorrei augurare buone feste ed un felice 2022 a tutti gli italiani in Messico. Ciao a tutti, sono Corina Giacomello, Consigliere del Comites. Auguro a tutti voi e le vostre famiglie uno splendido Natale e un bellissimo 2022 all'insegna dell'italianità nel nostro adorato Messico. Tanti auguri! Buonasera a tutti gli italiani a Pueblo in Messico. Siamo Giovanna Mazzocco e Katia Pagliaro, membri del nuovo Comites a Prunna Instituto. Ci teniamo a farvi tanti auguri di Buon Natale, Felice Anno Nuovo, scusate su noi. Ciao, arrivederci. Ciao a tutti, sono Nicola Origi, Consigliere del Comites per il Messico. A tutti i miei connazionali auguro un bellissimo Natale e uno stupendo 2022. Tanti auguri a tutti. Ciao a tutti, sono Anna Coggiola, membro del Comites Messico. E in questo breve messaggio voglio farvi i miei migliori auguri per un felice e sereno Natale insieme ai vostri cari e che l'anno nuovo vi porti tanta salute, tanta gioia e tanta pace. Un forte abbraccio a tutti gli italiani al Messico. Ciao a tutti, sono Marco Sacucci e sono un membro del Comites Messico. Questo breve messaggio è per fare a voi e ai vostri cari tanti auguri di Buon Natale, che porti dentro delle nostre case tanto amore, tanta pace e tanta amicizia. Un abbraccio a tutti gli italiani al Messico. Ciao a tutti, sono Michela Mannucchi, membro del Comites Applare del Carmen. Auguro a tutti gli italiani al Messico un Buon Natale e un Felice Anno Nuovo. Ciao a tutti, sono Daniela Zumpano, membro del Comitato degli Italiani all'estero in Messico e voglio augurarvi un Buon Natale e Felice Anno Nuovo, pieno di salute e benedizioni. In questi cinque anni il Comites crescerà positivamente insieme a voi. Un fortissimo abbraccio a tutti. Grazie. Ciao, sono Antonio Catino, un augurio di un Felice Natale e di un prospero Anno Nuovo a tutti voi italiani residenti all'estero. Ciao. Salve, sono Gualtiero Villani, un abbraccione a tutti gli italiani in Messico, Buon Natale e Felice Anno Nuovo.